E' stata una gioia continua vederti crescere bello, gentile, generoso, pieno di slanci, di affetto in ogni momento. Con quale amore e con quale orgoglio ho visto la tua naturale eleganza sui campi da tennis, il tuo corpo guizzare nelle acque limpide e cristalline della Sardegna e della Grecia? E ora tutto questo si è spento in un fragore di lamiere contorte e in un tragico rogo in cui due ruote assassine hanno lacerato il tuo corpo e il mio cuore per sempre. Cosa resta di te, oltre il ricordo struggente di questi anni, resi intensi e purtroppo così brevi, trascorsi insieme? Qualcosa ci hai voluto lasciare, quasi mosso da un oscuro presagio che negli ultimi mesi aveva fatto, di fatto cambiato il tuo carattere e ti spingeva la notte a scrivere questi versi? Vorrei tanto affidare questo ricordo dei tuoi versi a un giovane di venti anni come te. E vi leggo brevemente una breve poesia di questo ragazzo. Noi, eroi di un sogno spento, di un'emissione mai vissuta, percorreremo i sentieri del nostro cuore alla ricerca di un'illusione, di un soffio di vento caldo. Il freddo dell'inverno ha gelato le nostre promesse e ha spento i nostri desideri. Lontano, oltre l'orizzonte, muore un altro giorno e con noi muoiono mille istanti bruciati dall'amarezza.